... Vieni mia mamma, vieni! Grande, l'ho preso con le orecchie allargate questo bello che hai! Hai paura? Ciao, stai a fare papà e tu! Ciao! Sì, vai, vai! Fa le baffe a mamma, vedi? Vedi le baffe? Vedi le baffe? Le baffe, guarda, lo prende un po' di pieno poi se lo mangia, guarda! Guarda, male! Buono! E' bellissimo! Bravo, le baffe! Ah, le baffe è bellissimo! Guarda che te toglie! Non guarda quanto l'ho visto quando l'ho acqua d'orecchio, che si mette! E' altrimenti vuol stare in meravigliare! Ah, guarda che c'era le baffe! Me lo fai un bardito! Da l'ho fatto l'agio! Ah! Si, hanno fatto farete microfono. Ciao, recuperino! Ciao!